Quelli come me regalano sogni, anche a costo di rimanerne privi. Quelli come me donano l'anima, perché un'anima da sole è come una goccia d'acqua nel deserto. Quelli come me tendono la mano ed aiutano a rialzarsi, pur correndo il rischio di cadere a loro volta. Quelli come me guardano avanti, anche se il cuore rimane sempre un passo indietro. Quelli come me cercano un senso all'esistere, e quando lo trovano, tentano di insegnarlo a chi sta solo sopravvivendo. Quelli come me, quando amano, amano per sempre. E quando smettono d'amare, solo perché piccoli frammenti di essere giacciono inermi nelle mani della vita. Quelli come me inseguono un sogno, quello di essere amati per ciò che sono e non per ciò che si vorrebbe fossero. Quelli come me girano il mondo, alla ricerca di quei valori che ormai sono caduti nel dimenticatoio dell'anima. Quelli come me vorrebbero cambiare, ma il farlo comporterebbe nascere di nuovo. Quelli come me urlano in silenzio, perché la loro voce non si confonda con le lacrime. Quelli come me sono quelli cui tu riesci sempre a spezzare il cuore, perché sai che ti lasceranno andare senza chiederti nulla. Quelli come me amano troppo, pur sapendo che in cambio non riceveranno altro che briciole. Quelli come me si cipano di quel poco, e su di esso purtroppo fondano la loro esistenza. Quelli come me passano inosservati, ma sono gli unici che ti ameranno davvero. Quelli come me sono quelli che nell'autunno della tua vita rimpiangerai per tutto ciò che avrebbero potuto darti e che tu non hai voluto. Alda Mirini Grazie Grazie